Scrooge! Alla bellezza non si può rinunciare. Vestremente maiestatis, qui salvandos salvas gratis, salva me, salva me! Signore, in voi c'è più della marmitta che della marmotta! E che significa? Non lo so ma suonava bene. Urra per il signor Scrooge, fantastico mister Scrooge! Io vivo per questo! Vedo! Non mi resta che portare qui le ragazze! Le ragazze? Vedo! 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 Grazie a tutti.